42. Open. Nerd. Giovedì amici di Facebook, finalmente faccio l'unboxing di questa figure è davvero incredibile che ho comprato durante la Star Wars Celebration, ormai 10 giorni fa. Ve l'ho già mostrata durante il video loot della Celebration, ma non l'ho ancora aperta. Non so veramente come ho fatto a resistere, è veramente stupenda. Ronin Boba Fett, che in realtà è solamente una delle tante Bandai Star Wars Movie Realization Figures, questo è il nome completo. È in pratica un crossover tra il mondo di Guerre Stellari e il medioevo giapponese feudale, no? L'epoca dei samurai. È un crossover molto interessante, anche perché non è poi così folle nella sua estrema bellezza estetica. Sappiamo comunque che George Lucas ha preso a grandi mani dall'estetica giapponese, dal cinema giapponese, insomma i suoi film sono largamente ispirati, come lui stesso ha ammesso, dei film di Akira Kurosawa, soprattutto per la parte dell'evoluzione della storia, ma la stessa estetica in grandi parti di Guerre Stellari è ispirata al medioevo feudale giapponese, in particolare ai samurai. Se pensate a Darth Vader, la sua armatura, in particolare il suo casco, sono evidentemente ispirati. E quindi questo crossover risulta particolarmente azzeccato. Se avete visto le altre figure avrete visto che c'è Darth Vader, ci sono le guardie imperiali, ci sono i trooper, ci sono un po' tutti per farsi, volendo, un diorama davvero splendido. Se lo vado ad aprire, che so che anche voi non vedete l'ora di vederlo. So che è già montato, non ha necessità di avere un assemblaggio particolare, l'unica cosa smontata sono le armi e ci sono delle diverse set di mani. Tolta la protezione, si può accedere alla figura, provo a tirarla fuori. Di buono questa scatola ha che tutto si può tirare fuori senza rompere nulla, assolutamente, tutto quanto è di incastro, quindi ha di molto buono che potete tirare fuori la figura, montarla, magari metterla sulla scrivania, lasciarla lì anche dei mesi, poi rimetterla dentro la scatola e sarà come se non l'aveste praticamente aperta. Allora, questo è il contenuto della scatola, quindi c'è la figura, ancora la sua plastica protettiva che vado a togliere con grande goduria. C'è una plastica sopra i mantelli, fantastici, che meraviglia, veramente incredibile questa figure. Sono già montate due mani che chiaramente possono essere intercambiate con gli altri 4 paia presenti nella scatola. C'è questo mantello che può passare davanti o dietro, molto bello. Le braccia sono completamente snodate, vedete in più punti, tutto snodato, comprese le gambe chiaramente, i piedi, le ginocchia. Quindi si possono intercambiare le mani per dargli pose diverse, per fargli impugnare cose, per fargli indicare. E poi ci sono tutte queste piccole armi che, da quanto ho capito, vanno montate qui attorno alla caviglia liberamente, sono del incastro, si montano tranquillamente senza problemi. Poi c'è quest'ultima arma che immagino Boba Fett spari, e che va invece qui nell'avambraccio, un po' alla Assassin's Creed, molto figo. Allora, tento per prima una posa classica. Come vedete ha nella mano destra il fucile, non è facilissimo cambiare le mani, come potrebbe sembrare, sembra che debbano rompersi da un momento all'altro. Il tutto è ovviamente completamente in plastica, sia ABS che PVC. Il problema è che all'interno delle mani ha l'incastro che non è proprio perfetto, diciamo così, quindi non sono proprio mani che si smontano e si rimontano tutti i giorni. Io vi consiglio di scegliere una posa e poi di mantenerla. La figure, come vedete, non ha alcun tipo di base, questo è un peccato, perché in realtà almeno la base per farlo volare potevano inserirla, quella per intenderci classica con l'asticella trasparente. Come si vede dietro
al suo jetpack, strepitoso, ma tutta la figura è veramente incredibile, è colorata da paura. Il design è di Takeshi Takayuki e la scultura, insomma, partendo dal design di Takayuki è di Junichi Taniguchi, quindi complimenti a entrambi, hanno veramente realizzato un capolavoro. Secondo me questo crossover è stupendo. E che altro dire, l'altezza della minifigura è di 17 cm, come ho già detto è in ABS e PVC, quindi completamente in plastica. Il costo è attorno ai 90 euro più o meno, e la trovate direi abbastanza tranquillamente su Amazon, ma anche in altri store, oppure insomma le varie fiere di settore. Ultimamente le vedo sempre questi movie realization. Ovviamente non c'è solamente Boba Fett, insomma c'è anche Darth Vader, ci sono le guardie imperiali, ci sono i trooper che sono uno più bello dell'altro. C'è tanta roba, volendo collezionare si parte magari da Boba Fett, spero di no nel mio caso perché veramente sarebbe una spesa importante, però magari diluita nel tempo comprerò anche qualcos'altro, già lo so. Sicuramente dovendone scegliere uno, per me Boba Fett è veramente strepitoso, ma sono veramente incredibilmente belli anche tutte le altre figure. Insomma, super consigliata questa figure di Ronin Boba Fett della serie Bandai Star Wars Movie Realization Figures. Ripeto, costa attorno ai 90 euro, è veramente bellissima. Ha qualche carenza, insomma, la mancanza della base, il fatto che non vi diano l'asticella trasparente, qualcosina c'è, insomma, che si poteva migliorare. Le mani non proprio a incastro perfetto, però devo dire che il risultato finale, una volta che la mettete in pose, insomma, come poi vi piacerà a voi, con il fucile a sinistra o a destra, magari la katana sguainata invece che come l'ho lasciata io dentro, però insomma potete girarvela un po' come vi pare, è completamente snodabile, veramente bellissima e quindi super consigliata, procuratevela. Se vi piacciono i miei video, i miei unboxing, le mie mini recensioni come questa, fate like, fate share, fate conoscere questi video anche ai vostri amici, ragazzi, e ci vediamo nel prossimo video. Ciao! So hard to hold.